Eccoci qua. Un grande saluto a tutti. Allora, la notizia questa volta è l'approvazione del cosiddetto regionalismo differenziato e della cosiddetta autonomia regionale differenziata che diventerà legge dello Stato italiano. E c'è un certo dibattito, insomma, in molte sedi di vario genere, su vari profili. Eh, insomma, ritengo importante fornire un contributo che abbia particolare riguardo non solo, diciamo, alle questioni generali, ma anche alla nostra realtà regionale in particolare. Allora, perdonatemi, ma questa volta mi sono preparato un piccolo, brevissimo testo scritto perché, tra l'altro, sono reduce oggi da una giornata pesantissima, per cui sono molto stanco e ho praticamente quasi saltato il pranzo e ho finito adesso praticamente e mi devo aiutare con questa breve nota che ho già iniziato a diffondere, ma ci tenevo anche a fare un video perché insomma, per chiunque conosca il Friuli, tenga il Friuli, insomma, cerchi di coltivarne la storia, insomma, l'autonomia è sicuramente uno dei concetti fondamentali e fondanti. La faccio breve così chiudiamo questo video prima possibile e cerchiamo di stringere il più possibile questa pubblicazione alla quale tengo davvero molto perché si tratta di questioni molto importanti. Si sta discutendo molto sulla cosiddetta autonomia differenziata delle regioni a statuto ordinario. È noto che uno, diciamo, dei principali promotori di questa riforma, la cui attuazione però, attenzione, si trova a livello ordinario, quindi di legge ordinaria del Parlamento statale, per quanto peculiare, rafforzata, insomma, è l'attuazione di un singolo comma che si trova nella Costituzione come riformata nel 2001 a seguito del cosiddetto federalismo, che in realtà insomma è una soluzione piuttosto ibrida, in realtà molto limitata, un po' all'italiana. Si sa che uno dei principali promotori di questa riforma è la nostra regione contermine, la regione del Veneto, questa regione così grande, così potente in realtà, conta molto di più di noi in realtà, anche se ovviamente lo sport qua è quello di lamentarsi, insomma. E, ora, di fronte a questa novità che diventa legge statale, esiste un sistema molto semplice, concreto, immediato per valutarne l'effettivo grado di compatibilità costituzionale. Qui, voglio dire, i commenti anche insomma radicali si sprecano. C'è chi festeggia, c'è chi si straccia le vesti, come dire, parlando di atti quasi eversivi. Anche qui la verità sta nel mezzo, di solito. E esiste questo sistema per valutare l'effettiva compatibilità costituzionale di questa riforma. Basta prendere quale termine di confronto l'ordinamento regionale speciale della regione autonoma Friuli trattino Venezia Giulia. Ecco che questa piccola
regione poco conosciuta, misconosciuta, della quale davvero pochi sanno anche solo orientativamente trovare la posizione sulla carta geografica, ecco che questa nostra regione, alla quale noi invece, seppur con tutti i suoi limiti e difetti, noi teniamo molto, potrebbe diventare davvero importante, diciamo, per tutto l'ordinamento costituzionale italiano. Perché? Mi spiego meglio. Si tratta infatti, senza tema di smentita, dell'ultimo tra tutti gli statuti speciali, e ciò in tutti i sensi, sotto ogni possibile profilo di comparazione. Orbene, qualora il concreto tasso di autonomia delle regioni a statuto ordinario, cosiddette differenziate, chiamiamole così, molto tra virgolette, rimanga effettivamente al di sotto di tale parametro limite costituito dal nostro ordinamento regionale speciale, allora potrà riconoscersi la compatibilità costituzionale della riforma di recente attuazione legislativa a livello ordinario, seppur peculiare, rafforzato, insomma, sui generis. Faccio riferimento ovviamente a quanto previsto dal nuovo articolo 116, comma terzo della Costituzione. Qualora invece tale concreta sfera di autonomia differenziata, in contesto geopolitico che dovrebbe tuttavia rimanere ordinario, finisca per sopravanzare addirittura un ordinamento regionale speciale, e credetemi, tale paradossale ipotesi risulta tutt'altro che peregrina, anche se il presidente Fedriga, forse troppo affaccendato a sostenere il collega amico Zaia, forse non se n'è ancora accorto, ecco, nella migliore delle ipotesi, perché è lecito chiedersi quanto tutto questo sostegno dato ai nostri grandi e potenti vicini veneti, insomma, davvero giovi agli interessi della nostra piccola, debole, delicata realtà a statuto speciale sì, ma insomma con molti limiti e problemi. Allora, nel caso che appunto questa autonomia differenziata di nuovo conio superi quanto ad ampiezza quella concretamente riconosciuta all'ultimo tra gli statuti speciali, che purtroppo è il nostro, beh, allora potrà predicarsi l'evidente incostituzionalità di tale sostanziale elusione degli statuti speciali per legge ordinaria. È fin troppo evidente questo. La legge costituzionale è molto complessa, lunga e travagliata da approvare, è molto più facile ottenere risultati analoghi, se non addirittura di più, facendo ricorso a una semplice legge ordinaria, per quanto sui generis. Ma questo ovviamente, almeno in parte, è in odore di costituzionalità. Del resto evidenzio per l'appunto che la cosiddetta autonomia differenziata risulta prevista dall'ultimo comma dell'attuale articolo 116 della Costituzione, come riformato dalla legge costituzionale 3 del 2001. Ecco che anche l'argomento della sedis materie, che ho appena richiamato, e non solamente un argomento sistematico, va a fondare questa mia linea interpretativa che ritengo abbastanza equilibrata, cioè una linea interpretativa che comunque cerca di verificare in concreto l'effettiva costituzionalità
o incostituzionalità di questa riforma che ormai sta venendo avanti e rischia, a mio modo di vedere, di venire concretizzata oltre ogni ragionevole limite. Perché esiste infine, non da ultimo, anche un argomento letterale a fondamento di questa mia tesi. E qui cito l'articolo 10 della legge costituzionale 3 del 2001, che si applica infatti in favore delle regioni a statuto speciale esclusivamente in relazione al livello basico dell'autonomia regionale ordinaria prevista in via generale dal titolo quinto della parte seconda della Costituzione. Poiché in tale clausola transitoria, temo destinata ad applicarsi in eterno, quantomeno nel nostro Friuli, che insomma sarà difficile ottenga una riforma di aggiornamento organico del proprio statuto speciale, se poi alcune vecchie proposte di riforma tendono a creare minoranze linguistiche di serie A e minoranze linguistiche di serie B, forse è addirittura meglio che certe proposte di riforma organica dello statuto speciale non siano state poi approvate da un Parlamento statale che a Roma è notoriamente molto, molto centralista. Soprattutto con i piccoli, soprattutto con i deboli, soprattutto con coloro che avrebbero le carte in regola, ma stanno là nell'angolino in alto a destra. Sono 4 gatti che insomma, cosa vuoi che contino su per le montagne? Con tutto il rispetto di quello che invece siamo e purtroppo solo noi abbiamo coscienza di essere. Vabbè, dicevo, questa clausola transitoria, temo destinata ad applicarsi in eterno, quantomeno nel nostro Friuli, non fa alcun riferimento invece al ben diverso regime necessariamente intermedio introdotto piuttosto per effetto della compiuta attuazione della cosiddetta autonomia differenziata delle regioni a statuto ordinario. Ora, come dice anche il latinetto, che è un criterio interpretativo, ubi lex voluit dixit, ubi lex tacuit noluit. Ecco che alle regioni a statuto speciale è stata riservata una estensione della loro sfera di autonomia qualora le regioni ordinarie, come dire, godono di un'autonomia più ampia, eh, esclusivamente, insomma, facendo riferimento al livello generale, ordinario, proprio perché mai il legislatore costituzionale si sarebbe rappresentato l'eventualità che invece si sta concretizzando, ovvero sia, come dire, il sorpasso addirittura, sorpasso della nostra realtà da parte di altre regioni che di ordinario avrebbero in realtà poco, ecco, qualora entrasse a regime questa riforma, soprattutto in caso di mancato aggiornamento anche della nostra realtà statutaria speciale che ormai è evidente non si riesce a modificare. E forse anche un bene, forse anche un bene. Meglio nessuna riforma di una riforma fatta male, di una riforma discriminatoria, ovviamente contro il Friuli,
che non conta nulla, perché si sa che insomma sono altri coloro che contano e coloro che comandano in questa regione, duale, quantomeno duale, complessa, variegata. La domanda è: esiste qualche giunta regionale che abbia intenzione di mettere alla prova la Corte Costituzionale anche su questa tesi? Cioè, esiste la possibilità di organizzare un ricorso, magari in via principale, contro la pubblicazione di questa nuova legislazione statale ordinaria di attuazione di questo ultimo comma dell'articolo 116 della Costituzione, al fine di provare a indicare al giudice costituzionale il nostro termine di confronto, il nostro termine di paragone, quale utile riferimento per le sue valutazioni. In tempo utile anche per evitare che, come dire, questa nuova clausola ampliativa di un'autonomia che dovrebbe rimanere ordinaria, come dire, si trasformi in una surrettizia, come dire, forma di estensione di benefici che dovrebbero essere speciali. Cioè, vedremo. Temo comunque che ne vedremo delle belle anche solamente in un prossimo futuro. A mio modo di vedere, coloro che si rallegrano per la cosiddetta autonomia differenziata, pur vivendo in Friuli, non hanno minimamente colto ciò che sta avvenendo in realtà. La nostra regione autonoma Friuli Venezia Giulia, infatti, sta correndo, a mio modo di vedere, gravi pericoli geopolitici, letteralmente esiziali per la sua stessa sopravvivenza. A mio modo di vedere, non è nell'interesse della regione diventare una sorta di, come dire, anonimo vagoncino agganciato alla locomotiva di Zaia. Ecco. Se 1 milione di friulani non riesce o insomma non riesce a controllare 250.000 triestini, com'è anche solo lontanamente possibile concepire che la nostra piccola e debole regione riesca a contare qualcosa di fronte a più di 4 milioni di veneti? Cioè noi siamo veramente in una situazione geopolitica molto rischiosa, perché il nostro modello, il nostro riferimento da osannare non dovrebbe essere insomma la regione ordinaria del Veneto, dovrebbe essere semmai il Sud Tirolo. Quello è un modello molto più aderente anche a quello che è il plurilinguismo, addirittura il quadrilinguismo della nostra regione, che fatica a trovare uguali in tutta Europa. Ma stranamente a Trieste, quest'ultima ragione superstite della nostra autonomia speciale, non è tenuta nella minima considerazione. Sotto sotto è anche osteggiata e comunque, ad esempio, definanziata o comunque banalizzata. Per cui a Trieste ci ridono ancora dietro, ma non si rendono forse conto che sarebbe nell'interesse comune di tutta la regione, per la sua stessa esistenza, per la sua stessa sopravvivenza, riuscire a elaborare come dire, una linea eh, autonoma, una linea pienamente autonoma e non condizionata viceversa dal sistema politico italiano, che controlla invece
istituzioni autonome solo sulla carta per cercare di aggiornare la nostra autonomia rafforzandola in maniera equilibrata. Che fare? Io ho cercato di dare un contributo anzitutto tecnico per fare, se non altro, delle riflessioni per risolvere questi problemi. Teniamo alta l'attenzione e non seguiamo diciamo il mainstream anche mediatico dominante e non fidiamoci di Fedriga, che non è nemmeno triestino, ma in realtà veronese triestinizzato, e rischia davvero di diventare una sorta di cavallo di Troia. Mi auguro di sbagliare, mi auguro di non essere la solita Cassandra, ma temo che gradualmente verremo letteralmente cancellati dalla cartina geopolitica se non riusciamo a liberarci da quello che, anche in considerazione dei precedenti storici, per noi è l'incubo serenissimo. Veneto, perché temo che solo il Sud Tirolo sarà intoccabile. In ogni caso non si molla mai e almeno cerchiamo di dar fastidio toccando queste tematiche, divulgando queste tematiche, lanciando un grido d'allarme per sensibilizzare almeno la nostra politica regionale, per evitare anche una sostanziale svendita della nostra autonomia. O almeno di quel poco che ne resta. L'ho già fatta troppo lunga, vi ringrazio e perdonate se sono davvero stanco dopo una giornata intera di lavoro massacrante. Nonostante tutti i nostri problemi, cerchiamo comunque anche di sollevarci dalle occupazioni di ogni giorno per guardare al nostro Friuli, conoscerlo e eh, difenderne la dignità e la libertà. Il nostro motto è Di Bessoi. Noi non abbiamo bisogno di nessun doge, che in Friuli ha fatto solo danni. Del resto il Friuli è la terra del Trattato di Campoformido, che è stata una sorta di nemesi storica che ci ha avvicinato ai nostri amici austriaci e mitteleuropei. È quello il nostro, da sempre, dai tempi del popolo germanico dei Longobardi e dai tempi del Principato del Sacro Romano Impero Germanico, costituito dal Patriarcato di Aquileia. Insomma, è quella la nostra migliore tradizione nei secoli dei secoli. Amen. E che Dio ci aiuti. Statemi bene tutti e un gran mandiaduci. Mamma.